É vero, pastor, e eu confermo e digo ai nostri telespectatori che oggi non è il giorno del giudizio, ma è il giorno della salvezza, è il giorno della liberazione, è il giorno per chi vuole scampare delle opere del diavolo, perché il Signore ci aiuta a vincere tutto quello inganno del maligno. E questa orientazione è una orientazione dal cielo. Eu voglio approfittare e abbinare con tutti i miei colleghi che mi hanno preceduto, perché la parola oggi è stata molto forte. Prima i miei colleghi hanno apresentato l'amore di Dio, per finire la liberazione, e infine il pastore che parla dell'occultismo che tante volte fa male a tutte le persone che vanno dietro a queste cose. E oggi eu voglio condividere con voi in Romani capitolo 8, il versetto 1, che proprio va a sigillare tutto il messaggio di questa sera. Romani capitolo 8, versetto 1, versetto 2 e poi leggeremo dal versetto 5 in poi. Dice così: ora dunque não vi é alguma condanna per coloro che sono in Cristo Jesus, il quali non camminano secondo la carne, ma secondo lo Spirito. Infatti, coloro che sono secondo la carne volgono la mente alle cose della carne, ma coloro che sono secondo lo Spirito alle cose dello Spirito. Infatti, la mente controllata dalla carne produce morte, ma la mente controllata dallo Spirito produce vita e pace. Per questo, la mente controllata da carne è inimicizia contra Dio, perché non è sottomessa alla legge di Dio e nem pure può esserlo. Quindi quello che sono nella carne non possono piacere Dio. Se lo Spirito di Dio abita in voi, non siete più nella carne, ma nello Spirito. Ma se uno non ha lo Spirito di Cristo, non appartiene a Lui. Benedetto sia il nome del Signore per questi ricco insegnamento che l'Apostolo Paolo ti ha lasciato. Lasciato perché possiamo prima di tutto scampare della valle della disperazione, della sconfitta. Quanta gente oggi vive in alto, domani in basso. Quando parlo con le persone che mi chiedono preghiera, che mi chiamano, io chiedo come stai, fratello, sorella, come stai? E dico, pastori, con quella voce triste, alto e basso. Ma in questi insegnamenti l'Apostolo Paolo ci insegna, prima di tutto, conoscere il nostro essere interiori, il nostro essere esteriori. Paolo ci insegna anche conoscere la mente dello spirito e la mente della carne, affinché non veniamo a sentirsi condannati, perché possiamo, nel nome di Gesù Cristo, alleluia, attraverso questo insegnamento, salire, scalare le vette più alto e dare un grido di vittoria dicendo, dunque non vi è, alleluia, alguna condanna per coloro che sono in Cristo Gesù. La condanna, sapete, che è la disapprovazione espressa sotto forma di giudizio, o che uno stesso dà un giudizio negativo di se stesso, si sente rimproverato per le situazioni che tante volte può passare nella sua propria vita. Ma Paolo qui ci fa conoscere la nostra dupla esistenza, perché abbiamo un'esistenza in Cristo e anche nel mondo. Per i credenti il mondo esercita una pressione così forte perché noi veniamo a lasciare la via maestra per camminare nella via traversa. Per quello che sono nel mondo, che già camminano nella via traversa, soffrono tanto. Queste persone soffrono depressioni, angoscia e molti di loro pensano di trovare una soluzione, come ha detto il pastore, nella magia, nell'occultismo, nella divinazione, nelle cose in cui ci offre il diavolo per la nostra propria distruzione. Ma Paolo qui ti insegna a fuggire di queste cose, perché una persona
non puoi, nell'arco della sua vita, vivere frustrato a causa della sconfitta dovuta al peccato che abita in lui. Una persona non può vivere tutto l'arco della sua vita così nell'angoscia, ma esiste un mezzo, alleluia, per poter raggiungere la liberazione, raggiungere la vittoria in Cristo. Purtroppo Adamo, quando fu creato, Adamo fu creato da Dio e stava in un stato di grazia, ma per non ascoltare la voce del Signore, Adamo cade di questa grazia e noi, esseri umani, abbiamo ereditato una condanna che fu posta sulla caduta di Adamo. Ma come dice l'Apostolo Paolo, grazie a Dio che ci dà vittoria per mezzo di Cristo Gesù, perché nella croce Gesù ha rimosso questa condanna in virtù che noi abbiamo creduto nel sacrificio offerto da Gesù in quelli Calvario. E ecco, l'Apostolo Paolo, scoprendo il peccato che era nella sua carne, fa un riferimento in Romani nel capitolo 7, nel versetto 21 e 22. Lui dice proprio così: scopro che dunque questa legge, cioè la legge della carne, che volendo fare il bene, in me è presente il male. Ma nel verso 22 lui dice: infatti io mi diletto nella legge di Dio secondo l'uomo interiore. Paolo qui, fratelli, presenta il nostro essere, presenta, alleluia, il nostro corpo, creato da Dio, la nostra anima e il nostro spirito. Dio ha creato il nostro corpo perché noi avessi contatto col mondo naturale. Ci ha creato la nostra anima perché noi potessi avere con coscienza di se stesso e anche dagli altri, ma ha creato anche lo spirito. E questa è la parte più alta che esiste nell'uomo, alleluia. Questa è la parte spirituale che può relazionarsi con Dio e è l'unica parte dell'uomo che veramente può piacere il Signore. E Paolo, conoscendo questo, cerca di dare questo insegnamento per coloro che ancora non hanno avuto un discernimento in quale identità devono vivere. Quante persone che oggi, principalmente i credenti, a causa motivo di questa eredità che abbiamo ereditato da Adamo, dal peccato che è in noi nella nostra carne, oggi vivono in crisi di identità. Ma Dio vuole farti camminare nelle tue alture. O Senhor não vuole che oggi tu sia contente e domani triste. Un giorno allegro, 10 giorni tristi, não. Dio vuole che tu possa camminare, alleluia, nella tua altura, ossia nella unzione che Dio ha determinato, alleluia, alla sua chiesa. Paulo aveva il ministero dello Spirito di Dio che abitava in lui. E questo era la fonte della potenza divina, non solo per la sua santificazione, ma era anche il segreto, fratelli, della vittoria spirituale nella vita di tutti i giorni. E è questo il segreto che l'Apostolo Paolo cerca di rivelare a ciascuno di noi. Ma bisogna avere gli orecchi allenati alla voce dello Spirito Santo. Quando Gesù inviò 7 lettere a 7 chiese che si trovavano nella Asia, le lettere finivano così: chi ha orecchi ascolti ciò che dice lo Spirito alla Chiesa. Tante volte, fratelli, esistono tante persone che vogliono ascoltare quello che gli piace, quello che gli pare piace. E questo è il motivo di una vita di afflizioni, una vita di sconfitta. Ma che bello quando noi possiamo ascoltare la parola di Dio. Perché Paolo, scoprendo la sua identità nella carne e la sua identità in Cristo, allora lui comincia a dilettarsi nell'uomo interiore, nello spirito, nella parte più alta che può adorare Dio. In Romani, nel capitolo 8, verso 2,
Lui dice, porque la legge dello Spirito che dà vita in Cristo mi ha liberato dalla legge del peccato e dalla morte. Oh, che bello! Quando noi possiamo avere discernimento, alleluia, che la legge di Cristo, la legge dello Spirito, ela ti libera dalla legge del peccato, ela ti libera anche dalla legge della morte. La liberazione, fratelli, ela viene per opera dello Spirito Santo. Infatti, Jesus Cristo, quando morì nella croce del Calvario, l'Apostolo Paulo dice in Galata nel capitolo 13 e nel versetto 14, dicendo che Cristo ha riscattato ognuno di noi dalla maledizione, facendosi maledetto per noi, perché era scritto, maledetto, alleluia, chiunque venne appeso, alleluia, al legno. E nel versetto 14 lui continua a dire, affinché la benedizione di Abraamo venisse sugli stranieri in Cristo Gesù e ricevessimo per mezzo della fede lo spirito della promessa. Quindi qui l'Apostolo Paolo parla di due leggi. La prima è il ministero dello Spirito che è in azione, che è in movimento per fortificare, per guidare i credenti nella presenza di Dio, per guidare l'uomo che non vuole avere a che fare col diavolo, che non vuole a che fare con la magia, con la menzogna. Ecco, c'è l'opera dello Spirito Santo. La seconda è, fratelli, il peccato che abita in noi, che consiste in trascinare l'uomo nella disobbedienza, nella cecità spirituale, per não ascoltare la voce di Dio, infine portarlo alla morte. Ma Paolo qui in questa lettera dice, quello che sono secondo la carne, cioè i non convertiti, i pagani, coloro che obbediscono l'impulso della carne, vivono per appagare il proprio desiderio sfrenato della carne. La carne vuole essere padrone di se stesso, per questo non si sottomette a Dio. Infatti abbiamo letto qui, gloria a Dio, che una mente controllata dalla carne produce morte, ma la mente controllata dallo Spirito produce vita e pace. Per questo la mente controllata dalla carne è inimicizia contro Dio, perché non è sottomessa alla legge di Dio e nem pure può esserlo. La carne vuole essere padrone di se stesso, gloria a Dio, ma quelli che si lasciano essere guidati secondo lo Spirito Santo sono i veri credenti, fratelli, che fanno morire la carne in se stesso e vivono sotto il controllo dello Spirito Santo per le cose eterne. E queste persone, questi che hanno creduto nella opera redentoria di Cristo, si occupano della parola di Dio, della preghiera, della consacrazione, della adorazione e del servizio cristiano. Oh, che cosa bella, fratelli! Quando noi, alleluia, siamo stati liberati, l'ordine che Dio diede, alleluia, nella sua parola. Paolo riferisce in Romani 6, nel versetto 22 e 23, ma ora, liberato dai peccati e fatti servo di Dio, avete per frutto la vostra santificazione e per fine la vita eterna, perché il salario del peccato è la morte, ma il dono di Dio, alleluia, è la vita eterna in Cristo Gesù, il nostro Signore. Meu amado, meu amigo, telespettatore que me ascolta hoje, que se trova in grandi afflizioni e che ha cercato ovunque ti hanno detto che era buono, sei andato nell'occultismo, hai consultato stregoni, hai fatto di tutto per avere un miglioramento nella tua vita, ma fin qui non hai avuto risultato. Ma l'Apostolo Paolo in Galata continua questo insegnamento e nel capitolo 5, dal versetto 16 al versetto 25, continua questo insegnamento dicendo, nel verso 16, eu digo, camminate segundo lo Spirito e non adimperete affatto i desideri della carne, perché la carne
há desiderio contrario allo spirito e lo spirito desiderio contrario alla carne. E sono queste cose opposte tra di loro, in modo che non potete fare quello che vorreste. Lo spirito, fratelli, alleluia, e la carne sono sempre in conflitto tra loro a motivo dello Spirito Santo che Dio ti ha dato. E Paulo prosegue nel verso 18 dicendo: ma se siete guidati dallo Spirito, non siete sotto la legge. Quale legge? La legge della carne. Perché ogni credente, fratelli, non devono fare affidamento sui propri sforzi, ma lasciare che sia lo Spirito Santo a contrastare ogni tentazione della carne che è in loro, che è in noi. Non dobbiamo fare sforzo, perché sappiamo, come dice l'Apostolo Paolo nel versetto 19 di questi capitolo 5, alleluia, dice che le opere della carne, quali sono le opere della carne? Le opere della carne sono manifeste, sono adulterio, fornicazioni, impurità, dissolutezza, idolatria, stregoneria, inimicícia, discórdia, gelosia, ira, contesa, divisione, seta, invidia, ubriaghezza, orge e altre simili cose, circa quali, como vi ho detto, vi preaviso que fale tali coisa, não herederá il regno di Dio. O Senhor vuole liberare ciascuno di noi, fratelli, perché possiamo vivere nella legge dello Spirito. O Senhor si è manifestato nella croce del Calvario per fare sì con che l'uomo interiore possa aver dominio sull'uomo esteriore, in cui cerca di piacere la propria volontà della carne, i desideri sfrenati che si manifesta nella nostra carne. Questo è inimigo da temere, noi stessi. Questo è inimigo che cerca di allontanarsi da Dio, perché l'amicizia col mondo, come abbiamo letto, è la inimicizia contro Dio. La amicizia col mondo ti fa diventare inimigo di Dio. Ma se noi cammineremo per lo Spirito di Dio, che è all'opera, ti farà produrre invece, come dice nel versetto 22, alleluia, ti farà produrre amore, gioia, pace, paciência, benevolência, bondade, fedeltà, mansietudine, autocontrollo. E contro queste cose, dice la Scrittura, non c'è legge, perché quello che sono di Cristo hanno crocifisso la carne con le sue passioni e i suoi desideri. Se viviamo dello Spirito, camminiamo anche guidati dallo Spirito. Che Dio possa benedire la vostra vita. L'unica soluzione di avere una vita di pace, di avere una vita, alleluia, sem sentirsi e questi conflitti interiori, questa crisi di identità, è decidere quali leggi tu vuoi seguire. La legge della carne, che produce la tua separazione da Dio e la morte, o la legge dello Spirito, che produce l'amicizia in fare il volere di Dio. Siamo noi che dobbiamo scoprire questo, perché quando vogliamo vivere nella legge dello Spirito, nessuna condanna há per coloro che vivono in Cristo Gesù. O Senhor ti vuole liberare da tutte le opere del diavolo, da tutto ciò che è carne. E in questi momenti io voglio fare una preghiera per te, insieme ai miei colleghi. Voglio alzare questa preghiera e dire: Senhor, aiuta questo uomo, questa donna, comprendere che la vita nella carne è la sconfitta, ma la vita nello Spirito è la vittoria del Calvario. In nome di Gesù Cristo, coloro che mi ascoltano in questo momento possono ricevere l'amore di Cristo che è stato presentato in questa sera, ma soprattutto la liberazione delle opere del diavolo, perché Signore il mondo giace nel maligno, ma per questo dice la sua scrittura che ti è manifestato il Figlio di Dio per distruggere le opere del diavolo. Signore Gesù Cristo, distruggi
Repreende adesso ogni opera della carne, che è l'adulterio, la fornicazione, la impurità, la contesa, la dissolutezza, la idolatria, che vai di incontro a queste persone, affinché possano comprendere la vittoria. Noi troviamo soltanto una vita camminando per mezzo dello Spirito, come ministro della tua parola. Io alzo la mia mano verso il cielo perché possono essere sciolto ogni legame del diavolo nella mente di questo uomo, nel corpo di questo uomo, perché lui possa camminare in novità di vita sotto la grazia di Cristo, perché ciò che abbiamo ereditato da Adamo è stato rimosso attraverso la croce di Cristo, quella condanna che ti portava a separazione eterna da te. Gesù ha rimosso versando il suo proprio sangue nella croce e riscattandoci da ogni maledizione, e noi ti glorifichiamo, ci innalziamo per questa serata. In particolare voglio benedire il pastore Cataldo Petroni, la sua equipe, questa rete televisiva e tutti i fratelli, pastori, che ogni giorno hanno una parola pronta per poter insegnare questi popoli. Signore, allarga, Signore, i confini di questa rete televisiva, i mantieni, Signore, tocca nel cuore delle persone per sostenere con le loro offerte. Arabacanta Rabassuri Micaia, Ramando Varabasuri Miclama, ovunque sia, la tua benedizione possa cadere sopra i tuoi servi, dal nord, dal sud, da est, da ovest, dal mezzogiorno a settentrione, invia benedizioni su questa rete televisiva, Signore, allarga i confini perché il tuo nome sia glorificato e che tutti coloro siano benedetti in questi momenti, in nome di Gesù Cristo, il nostro Signore e Salvatore della nostra anima. Amen, e amen, e amen, Signore Gesù. Amen. Alleluia.